Un'ora e mezzo Angelo, no avanti, no avanti Capindrio Non si sa Non si sa Non si sa No, ma non si sa Se devi far sciopperlo No, ma non si sa Se devi far sciopperlo Deve bloccare il canale Allora, ma non si sa Non ci rabbia Quella medaglia Guarda che roba Uno dichiara guerra La rara giudetta Sì I bastoni ma Che caldo che devono avere Va bene, si prepara per ingrarlo Qua fanno partire una decina dopo l'accia Sì Si, la fa come le barca a vela L'hanno fatto partire in Trenta Viva Camilla Vai Camilla Viva Camilla Viva Camilla Grazie a tutti.